Poi te che cos'ha la bicicletta? Andrea Non c'è niente E ora, il nostro amico ha offerto un'ombra e ci siamo a posto Ok, va bene Ha fatto un altro caso? Ti ho domandato qualcosa? Ha fatto mettere il culo Milano No, mi Ti, non mi C'è anche pisciato adesso Ti, non mi Ti, ti, se è meglio Mi, va bene quello che voglio Che non ho problemi Che cosa vuoi saldare Tutto quello che era giusto Come vuoi fare Facebook ancora? Ma questo che hai fatto la bicicletta? Non ti interessa? Non ti interessa? Attualmente non ti interessa? Tu che? Ora che vai a dire Dio Cano Ora che quando ti ti butti l'acqua La prima frenata e la seconda Ti devi andare piano Perché Dio Can va via dritta Eh ma via dritta si eh Dio Cano Io no, ok Ti no Dio Cano Sento il meglio ti Perché ti viene dalla Cina? Io Ti ho detto Devi frenare piano Io ho fatto l'ubliacca Ho fatto l'incidente Ma allora No Tu sembri l'incidente Non c'era mai che la patente Io ce l'ho Mi? Anche nel 77 Dio Can che ho la patente mia? Sì però l'ubliacca Ho tirato via No no Fa un culo Perchè Mi avevo nella casa In avacca E andava bene così